Lo sai che quando io cantavo qua lei non era neanche ancora nata. Io ho sempre voluto cantare. Mi ricordo che da bambino mio padre si arrabbiava e io cantavo ancora di più. Mi picchiava e io cantavo ancora di più. Io me li ricordo i microfoni a giraffa. Mi ricordo Mina, Frank Sinatra, Alberto Lupo. Alberto si schiattava di risate con me. Mi ricordo tutti i teatri dove mi sono esibito, tutte le canzoni che ho cantato. Mi ricordo i camerini, i flash dei fotografi. Mi ricordo le dediche sui dischi, gli autografi, le tournée, le risate, i ristoranti, le lacrime degli spettatori. Io sono nato a Vico Speranzella. Mi ricordo Napoli durante la guerra, avevo solo 8 anni. Mi ricordo il rifugio di Piazzetta Augusteo. E poi mi ricordo che avevo 6 smoking, 150 camicie, 90 paia di scarpe. Mi ricordo la prima volta che mi hanno messo le manette. Mi ricordo tutte le lacrime che ho pianto. Quante nuove volte ho pianto quando mi hanno portato da una carcere all'altra. Mi ricordo le ispezioni delle guardie carcerarie, le ispezioni anali. Mi ricordo tutti i fiori dentro i camerini, le donne fuori dai camerini, che mi volevano conoscere, dicevano che ero interessante, ma poi finivo sempre a letto. Dicevano che ero bello, io non mi sono mai sentito bello. Io mi sentivo potente, perché sì, mi sentivo potente.